Sento il mare! Lei lo sente? E io ci vado! Perché scommetto con tuffo come questo, tipo Capulco, Calvoni, non gliel'ha fatto mai! Ma non sarà un po' troppo altino anche per lei? Non si preoccupi, signorina, ho una bella barca sotto che mi aspetta! Io vado! La madonnina del tuffatore! Sento il tuffatore!